Se ti piace la frutta Questo rumore è abbastanza inquietante Si è addormentata Povero fiorellino Dell'alcol incredibile grazie Molto gentile ma tanto non mi basta Che merda la vita però Che merda la vita Andare per forza di qua si Oh cazzo Oh merda Ma che diavolo Resta calmo Che ci facciamo qui Chi se ne frega di quel vecchio e della ragazzina Si prima li troviamo prima ce ne andiamo Controlliamo che l'aria sia libera Vado di qua cerca sul retro Sono tre Di qua non c'è nulla Qui è lo stesso Uno lato di qui Ok Sto cercando qui Guarda qua giù Sto cercando qui guarda qua giù Adesso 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 Ciccia Zucchero Non perderla Eccola qua Cazzo c'erano due Dov'è? Dov'è? Tu sapessi Tu sapessi Tu sapessi Che fine ho fatto Grazie per i colpi Zio Bene Sto venendo a prenderti Gioed Questi vogliono combattere E io cazzo culo Ne accontento Ora torno E loro metto il sesto Puoi fare andarmene Da questo posto? Ok Allora Vediamo dove andare In effetti Potevo anche passare Senza Farmi vedere Sarebbe stato molto difficile Però Potevo farlo Questo sembrava un alcol Ma ovviamente non lo è Qua che c'è? Segui il sangue Ma che parte Oh cazzo Registratore Qui dentro si c'è La cazzo Sono l'ultimo membro Del mio gruppo E morirò In un condotto Da reazione Oh che bello Ma fatevi la guerra Da soli una volta Potrei però farla partire io La guerra Sono quattro uomini Due clicker E un runner Che bello Bellissimo Cosa sto vedendo Dove ne sto qui tranquillo e beato Sapete cosa me ne frega Eh però sono finiti i clicker Cazzo Sono l'ammazza di tutti Ho perso un uomo solo Mmm Non fare sti versi Che mi mette Sogezione Cosa? Dove pensi di andare? Tutto bastardo Dentro il condotto Non mi sarei mai aspettato Che si sarebbe arampicato Sto stronzo Lei non è qui Sparpagnatevi Dai scendi giù Forza Chi ti vuole qua su? Ma non è che vi facevate la guerra Da soli Io cerco preti qua Guarda là Ma perché Perché fanno così? Finiti? Dove sei? Non farmi sprecare la molotov Preso Potevo sicuramente uscirne meglio però Spero di trovare le cose necessarie Perché sennò sono cazzi amari Guarda che questi sono colpi da prendere Grazie Ovviamente Eh Manca l'alcol Oh Non ti smettisci mai E che forse piano piano ci arriviamo Con quarto di alcol Però non ho trovato i due di fila Figuriamoci se ne trovo un altro Tra tipo super improbabile Perché c'è la maglia di Dybala Non lo so Dipende Abbendiamo Vabbè Battuta di merda Però ci sta Più che altro mi incuriosisce come Io adesso posso combattere tutto questo C'era quasi Dovevo fare il giro Già Da che parte si passa? Da qua Almeno un po' di salute l'abbiamo recuperata Ovviamente Ho dominato un po' chi manca Manco a dirlo Attenzione che ci sono i mostri lì dentro Merda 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 Ok vi faccio fare la guerra di nuovo Tranquilli Non posso neanche tornare su C'è un infetto Vai a dar fastidio Non posso neanche tornare su E agisci Attacca Che io gli tirerei qualcosa per svegliarlo ma Come esco di qua mi vedono E non infetti Cioè quando mi vedete me C'avete il sangue agli occhi Quando vedete gli infetti Non fate niente Com'è sta storia Porta aperta in un verso strano Quindi neanche a dire che Posso tirare dentro il coso Però potrei fare questo Ammazzatevi tra voi stronzi Grandi Grandi Vai vai E che non ha la modalità d'ascolto Così sviluppata Ellie Peccato Vabbè bellissimo Poverà c'è ne è tipo rimasto uno solo Che Sta scappando da tutto e da tutti Sono in quattro che lo inseguono E adesso lo fanno anche fuori Cazzo ho sprecato una molotov Sono un coglione Merda Merda ma ho visto Uno Merdaccia Non ho più proiettili Cosa Mi direi che salgono Ok Tattica B Quella che non volevo attuare Ma mi sono costretto a dover attuare Va bene Ne posso modificare un'altra No Modificare Vabbè creare Sei così gentile da Niente Ancora bende Incredibile Questo gioco ha un problema Veramente Disequilibrato Ancora bende A questo punto è divertente Perché io Avrei bisogno veramente Di fabbricare tutti e due E devo veramente scegliere bene cosa fabbricare Giusto qua dietro non ho controllato Ma sicuramente non posso sperare in alcol Infatti esplosivo Proiettili E' buona Va bene Ok Non mi sa Sono cazzi amari Grazie a tutti Ancora bende Ancora proiettili Frecce Ma dell'alcol Nessuna traccia Ok se aprono la porta sono cazzi amari Quindi Testa sulle spalle Buono Buono Vieni qui Ok Vieni amore Vieni Vieni Anche troppi colpi Ho fatto fuori Anche troppi Anche troppi Va bene Dammi anche il kit medico se puoi Grazie Grazie Alcol Vieni Ok Ok, l'essere venuti al piano terra è più già buono. Sicuro. No, tutto bene. La vedi? Qui lei non c'è! Per ora meglio di così non poteva andare. Ragazza, hai trovato il vecchio. Io metto alla porta. Ehi, lei è laggiù! Bello. Altro alcol, grazie. Che terno all'otto, raga. Che terno all'otto. Quanto ho di alcol? Uno e un quarto. Mi fido di questa. Continuiamo a cercare. C'è, questa è stata un'otto bellissimo. C'è. Che se ha lo mio fatto, ma ne mancano ancora tre. Lei è lì. È andata. Lei è laggiù. Devi saltare, cogliona! Scusate. È partito l'embolo. Non ho esplosivi. Non ho esplosivi. Ho esplosivi. Lei è la sua. Ismette. It's a cosa. Vedi. E lì, lei non c'è. Ehi, lei è laggiù! Proiettile kit medico Via kit medico Un altro O è lo stesso Non lo so Ma è lo stesso Però va bene Fanculo Muori Un altro kit medico Godo Ok Ok siamo sulla buonissima strada Siamo sulla buonissimissimissima strada ragazzi Non mollare Non mollare Ok credo di aver fatto già razzia di tutto Quindi possiamo andare ad aprire la porta Perfetto Cioè perfetto Ho perso solo tipo un chicco di vita Allora andate a fanculo E adesso sono cazzi amarissimi ragazzi Sappiatelo Ragazzi non ce n'era bisogno Detto nei coglioni Uno Non la vedo Non la vedo Non la vedo Che bello Dammi sto fucile Andiamo Boom Ah tu c'hai anche le munizioni Perfetto No No Come infetti Cioè già sto a fare la guerra con loro Come gli infetti Comunque godo Super godo Anche se potresti darmi i peperi attili Ne ha Vedo dei clicker Non ci avete già gli infetti Da Da cui preoccuparvi No Bene Bene morite Bastardi Meno male ci sono gli infetti Meno male Piccolo kit medico Bello due clicker dietro a quell'uomo Godo Ce la fate a prenderlo poi Voglio vedere come va a finire La stanno ancora fare la rincorsa Uno l'ha fatto fuori No scherzo Guardatevi sempre le spalle Sono tre colpi rimasti Più qua c'è un clicker Due clicker Mica m'ha visto Oh merda Vai un uomo fuori Chi c'è rimasto Nessuno Non so se siete tutti morti Ma non vi conviene fare scherzi Finireste con me i vostri amici Mi avete sentito Sì Vaffanculo Sì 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 Sì